Questa è l'equivalenza fra l'atmosfera litro e i joule. Come si ricava, come già detto, l'atmosfera sono 101.300 pascal, il litro è un millesimo di metro cubo, pascal per metro cubo è newton su metro quadrato per metro cubo, quindi newton per metro, joule, e il numero è 101,3, quindi l'atmosfera litro è leggermente di più di 100 joule.